La sensibilità, bellissima sensibilità La sensibilità, veramente bella, veramente bella Ho giocato a 30 partite e ho fatto 50 vittorie Che scarso, ah ah Che po- Cioè, allora io c'ho la Ghoul, lo Skull, il Trooper, il Rider, l'Expert Ehi, Max Ma, chi sei? Chi sono? Non è importante So solo che tu so potenze siete amici, vi volete tanto bene, giusto? No, allora aspetta, prima di tutto Come fai a parlare con me se sto su Discord e non sono in chiamata con nessuno? TS è chiuso Chi sei? Te l'ho detto prima, chi sono? Non è importante So solo che non siete proprio amici amici Cioè, vi volete bene alla firme, giusto? Io so potenze, beh, fine in fine, sì, dai Ma questa a te che ti interessa, scusa? Diciamo che sono riuscito a trovare la password dell'email dell'account di SoPutent Beh, siamo amici, questo è vero Però, vabbè, qualche scherzetto ci può stare Certamente, te la scrivo Eccola qua Divertiti Ok ragazzi, sono qui nell'account di SoPutent Non so come tutto questo sia possibile ragazzi Vi dico la verità Questo hacker, questo non so chi sia Sinceramente con la voce modificata È entrato non so dove Perché io lo sentivo Ma non ce l'ha né su Discord Né su TS Da nessuna parte È entrato e mi ha dato la password dell'email di SoPutent Mi ha chiesto se ero suo amico Quindi Probabilmente è un hacker anche molto simpatico Perché ragazzi sappiamo tutti che di SoPutent Siamo amici ma siamo anche nemici Abbiamo, avete capito bene Non mi limiterò soltanto A che ne so Sminchiagli tasti O roba del genere Infatti lo chiamerò anche E gli farò la condivisione dello schermo E gli farò vedere il disastro che farò al suo account Ragazzi sarà uno scherzo assurdo Quindi mi raccomando per questo video Raggiungiamo almeno 10.000 Mi piace ragazzi Lasciate tutti quanti like Non potete non farlo Per questo scherzo assurdo a SoPutent Quindi ora clicchiamo su battaglia reale Vediamo se è veramente lui Oppure è uno che si chiama così Ok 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 è SoPutent Aumentiamo un attimo la luminosità Non si vede niente Però ragazzi volevo ricordarvi Che trovate l'instagram di SoPutent Qua sotto in descrizione Perché dopo uno scherzo del genere Diciamo che un regalino se lo merita E lo trovate anche nel primo commento Quindi andatelo tutti quanti a followare Followate anche me ovviamente Max Random Adesso ragazzi andrò ad avviare la chiamata discord con SoPutent Inizialmente non gli farò vedere che sono nel suo account E dopo ragazzi arriverà il peggio Prontone SoPutent Mi sei mancato Ciao Ciao A me no No Bene però non mi sei mancato Ma ho una bellissima sorpresa per te Cosa? Io adesso ti sto facendo condivisione Mi regali il Wubak Wubak Ma vorrei anche regalarteli Ma questo qui è il mio account Se me li shoppo sul mio Non è che te li regalo Adesso Eh vabbè li passi con passamento simulator Wubak account.exe Vabbè può essere che esiste Ma questo non è il mio obiettivo principale Volevo farti vedere la mia incredibile carriera di Fortnite So putento come puoi vedere Sono qui nel mio account E volevo farti vedere le mie incredibili statistiche Zero win singolo Come puoi vedere so putento Che vergogna che sei Che vergogna Sì Max però c'è proprio scaccio Io non ho fatto i miliardi di miliardi E neanche una mamma mia che vergogna Va bene so putento va bene hai ragione Effettivamente sì sono abbastanza scarsetto Ma non è finita qui Non è finita qui Volevo farti vedere il pezzo forte Le vittorie in duo Guarda quante le ho fatte Non ci credo Mamma mia che scarso Anche qua io ne ho fatti più di 20 Però 30 Va bene vabbè ma tu sei nettamente più forte No no che 30 scusa quelle lì erano Le partite giocate Ho giocato 30 partite ho fatto 50 vittorie Poi andiamo nel pezzo più forte di tutti Le vittorie in squad So putento le ho fatte davvero tante Sono una crowd con vittorie incredibili Vediamo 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 Ma che scarso Io con la mia squadra ho fatto solo mi squadra Ho fatto il record mondiale Mi va molto piacere mi va molto piacere Va bene va bene va bene Guarda so putento Guarda qui lo shop Guarda quante skin Che ho davvero incredibile vero Ma non è neanche un Ma che poveraccio Io ho tipo un armadietto con più di 300 skin Mamma mia Ho potuto anche notare dal video Che hai fatto con l'hacker Va bene c'è l'armadietto La parte più forte So putento però ti devo dire una cosa Io ho molte skin grazie a un bug li ho perse Ora ho soltanto queste Guarda Che po' Cioè allora io ho la ghoul Lo skull Il trooper Il rider L'expert Vabbè Ma so putento Noi tutti sappiamo Che tu sei un grande esperto di skin E grande possessore di skin Sì però Maxi Io fossi in te Mi vergognerei Vai Visto che vicino a cazzo c'è un ponte Ti metti lì sotto e piangi Perché sei un poveraccio con queste skin Andiamo a vedere i picconi Eeeh Guarda che pezzo forte Ma che po' Guarda che pezzo forte questo qui E mi è costato Spero che ci sarà la corrente sotto il ponte Guarda guarda Oh Star Wars È costato 1200 Sì hai visto Ma è l'unica cosa che ho comprato Penso di essere uno degli account in Italia Con più balli al mondo Eh mi sembra Guarda quanti ne ho Cioè dai Ma così pochi E mi ricordo che è un po' qualcuno Eh no niente Vabbè Eh no povero Povero Fallito Adesso andrà a cliccare gioca E giochiamo una bella partita Sopputente devi guardare come sono forte Guarda qui Hai messo il nome come il mio Sopputente no è il tuo account questo Infatti ho potuto notare le tante vittorie che hai Ho potuto notare il fatto che tu non sia un barbone Ho potuto notare il fatto che hai davvero tantissime will sfide Hai un sacco di skin L'unica cosa decente è il supporto un creatore su questo ti ringrazio veramente tanto No fermo Come è possibile Come fai di avere il mio account? Io non ho mai detto il mio password a qualcuno Ne sei proprio sicura? È possibile Hacker Hacker E andrà a smicchiare un pochino tutto Sopputente Ma che c'ha l'asmo? Ma che c'ha l'asmo? Eh non mi morire Sopputente Vi prego Applica La sensibilità Bellissima La sensibilità Oh serenità Veramente bella Veramente bella Ignora input del gamepad Il gamepad Poi imposta mouse Max Master Impostazioni da pad Vabbè dai non si sa mai Non si sa mai Vabbè mi non fa Nabo Nabo Ok tranquillo Tranquillo Non avevo mica finito Ho saputo che a te Che tu in questi giorni Stai avendo problemi Con l'audio sul gioco Vero? Sì volevo giocare Con un mio amico Ecco E adesso sarà ancora peggio Sarà ancora peggio Vuoi sapere che cosa manca? Dai sentiamo Un tasto Non vuoi farlo Non hai un cuore Io ho detto che sia asmatico Lo so putento Per caso ti andrebbe di correre con più? No Fermo Addirittura Sei il mio sovrano Mio discepolo Ricarica Io non ricarico mai Fermo Mi dispiace So putento So putento Questo è l'email Della mia paypal E adesso metterò anche la password Allora la password è Call Che ti scioppo Non sono corretti Per dindindina Vabbè Sarà la prossima volta Guarda So putento Quasi quasi Ti scioppo Questa skin Perché ti rappresenta Ma adesso Io da questo account Basta È troppo Hai Bollito L'ultima goccia Ti segnalerò Epic Games Perché mi hai rotto Per furtaggini Di account Questo era troppo Mi vendicherò Mi vendicherò Il video di oggi Può anche finire qui Adesso Raga Mi aspetto Qualche vendetta Da so putento Ci vediamo In un prossimo video E con questa bellissima skin Questo bellissimo account Queste bellissime cose Vi saluto E ciao ragazzi Bye Bye